mettere pressione Mazzola, ancora per Tonut, questa volta subito deciso, Axino, corre la Reyer con Theodore che cambia mano incredibilmente, che canestro di Jordan Theodore, alzo e la grafica segna in modo impietoso da quanto tempo non segna la Virtus, segna invece Venezia con la tripla di Victor Sanders, nella palla arriva De Nicolau che crea proprio il tiro di Austin Day allo scadere 27-12, l'errore, poi la palla però carambola nelle mani di Theodore che arma la mano di Julian Stone, la tripla di Julian Stone, assolutamente inusuale in questo momento il punteggio della Segafredo. Che gran canestro, si svita nel cuore dell'area. Pick and roll con Mazzola, 1 contro 1 su Jaité, prova a cambiare passo, Jaité lavora molto bene in difesa, Theodore però ha la pazienza giusta, è allo scadere dei 24 secondi. Poi per Bramos, extra pass per Theodore che fa saltare di nuovo l'avversario. Bramos da 3 punti, non si muove neanche la retina. 42, Mazzola, il backdoor di Tonut, perfetto, e anche il canestro arriva da parte di Stefano Tonut. Con le sue manone lì tocca il pallone, poi la ricezione interna di Samson per Paiola che da 3 punti va a firmare il -8. Ultimo tiro per Levunere, affidato nelle mani di Paiola che ha fiducia, seconda tripla consecutiva che attacca Watt di forza, il georgiano si gira sulla sua amata mano destra e firma il sorpasso. Day per Stone dai 7 metri, Julian Stone, Venezia non vuole lasciarla lì, ancora con l'incursione di Alessandro Paiola. Difesa in ogni dove della Virtus Bologna, Tonut attacca e bravo però anche qui a trovare lo spazio. Tentativo di liberare Theodore che tira da 3 punti, frontale, Stone vola a rimbalzo, non prende la palla, la prende Schengelia, finisce qui. 81-77, la Virtus rimonta 22 punti di scarto, si impone contro Venezia, prosegue la serie di vittorie.